che ho preso il teletrasport infendi difendi che non sto distruggendo dove sei tu? ma ci sono pure i bot qui non c'è niente? vieni la cosa grazie cos'hai bot qui? hai bot alleati? no, nemici ma chi è se hai vedi giocato? non da caso destino ho preso un manifesto boh oh l'armeria raga raga andrate nell'armeria? chi aveva richiesta? what the fuck? bello guarda lì qua ah vedi? ok 9000 i cosi ecco che servono il gli oggetti i materiali dove si vedono quanti materiali ho? in basso si 400 ok ok vabbè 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 non posso comprare niente non è abbastanza materiali oh ci sono i piccioni oh con i piccioni noi le zanzarine l'ideale è fare il bug a punch e la rarità dell'arma giusto? si rarità potenziale eh solo sua madre riuscirebbe ad amare non mi guardavo ci posso cioè sono dove ci posso ma non so troppo che lo posso fare la sballe cazzo questa è carina qua cosa c'è eh? speedcola 2005 questo qua è buona quella lì è buona quella lì eh ma io voglio il paga punch ma qua ce lo troviamo adesso con te io voglio eh ma se spendo soldi voglio la rarità dell'arma io pure certo se ne fai i soldi sei tranquillo qua? porta bloccata lo dicevo eh duemila dollari ed è quella lì io voglio che ho compito scudi al secco io voglio che ho compito attaccati alla porta così non puoi farci e qua ragazzi qua è rotation votiamo e basta oh no qua è dove stavamo a pomeriggio andiamo andiamo io non sbaglio ormai dovresti averlo capito se cominciano a far male cioè cominciano a avere tanta vita eh pure la corazza sarebbe utile vedi? certo guardi civile arrivo ragazzi eh avete fatto il paga? io sì no dov'è? sulla questa forma a destra livello 2 15.000 vediamo se funziona dai eh io voglio conservarmi i soldi per fare la rarità eh oddio ah ok no ho sbagliato ma che dita attenzione mutante chiave bottino ho trovato una chiave raga prendila prendila fa puoi 75 zombie ok vai vai è facile è facile dai eh un minuto 20 non lo è cos'è sta roba? che ho fatto? oddio sei diventato un laceroso ragazzi che ho fatto? non lo so dov'è me dici oddio oddio raga sei grosso porca puttana ti ammazzo tutti si vendeci tu dove siete bastardi? ovviamente queste missioni arrivano sempre quando ci sono molti cazzi di cose schifre e mai inizio ma ho solo questo attacco io? eh probabilmente però sarà devastante eh si sembra celoso ah posso pure picchiare ok ah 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 figli di puttana mi hanno ucciso non so com'è non è vero ma è durato poco dura poco raga mi sa che non c'è la missione e mi sa che l'abbiamo partita cosa? l'abbiamo finita? fallita perchè? ah ok non sembra il momento giusto no non è massima potenza oh che palle però sai vince? no cazzo vince cazzo vince arrivo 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 ti vai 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 resta ok ah dobbiamo andare andiamo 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 it's fine venite ragazzi No, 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 ci siamo Accetta, sopra Freccia sopra Ora dobbiamo resistere, giusto? Non ho idea Sì Ah, obiettivo Vaffanculo, vedi, sei qui, sei c'è Via, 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 via Via, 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 via Siamo qua, siamo qua, io sono qui, sono qui Anch'io? Ah, dobbiamo resistere un minuto Ah, sono tanti Correte, correte, correte Eh, sono morti Palle F*** Le facce pallide sono sempre semplici Certo, dove stai? Tu riesci, forse Un attimo No, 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 no Vince, non hai l'abilità, tu? Che abilità, c'ho? Quella, quella dell'arrivo B, L, B, R, B, L, B Vieni da Roy L'ho fatta già Ah, già l'hai fatta Eh, allora corri Merda C'è lei l'estordente? Bravo, vince Correte, correte, correte Non pensate a me ora Coprati, copro Mamma mia, grande vince Grandissimo Porca troia Bella, bella giocata Bellissimo Bellissimo Ok, possiamo uscire quasi Elicottero Vai, entrate Posta, posto, posto Bravo, vince, cazzo Oh, vaffanculo Giù, giù, giù Giù, giù Giù, giù Ma vaffanculo Vaffanculo Porca puttana Certo, le orde Sono un tantino esageratelle No, sono carine Io metterei E non hai visto niente No, scusa Molto divertente Leggermente divertente Leggermente divertente E per niente divertente Cioè, c'è due Leggermente divertente A me non l'ha detto Grande, vince, cazzo E per niente divertente